C'è posta per te, per me e per te, ce n'è una anche per te, cartolina di auguguguri. E allora? Canto e picchio, picchio e canto picchio ai miei tambomomomori. Perché? Con 90 euri, li signuri degli idrocarburi. Idrocarburi vogliono comprare tutti i sogni futuri, la voce dei più puri. E' il silenzio dei momomomori. Molto presto all'alba, tutti in fila alla pompa come sonnambumumbole. Per cosa? Per andare su e giù, per venire giù e su come momomomori. Per farci seppellire sotto tumuli, discorie e verità chiuse in loculi. O per timore del tumore, via e su lì, lasciando violentare, trapanare, terre e cucu, cucule.